Musica Chiudi il finestrino Quindici Provate il semaforo Dieci semaforo Nove Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Vai Cento No Sinistra quattro lunghetta E più a centocinquanta Vai destra cinque Poi stop Sinistra Tre più corta Via destra cinque Stop Sinistra tre più corte in fondo Per Via destra Tre lunga Però ne lascia Tre lunga Però ne lascia Frutto uscita Sinistra cinque lunghetta e via cento Al fianco Destra quattro tieni Non andare troppo all'interno Quattro tieni In Via sinistra cinque doppia Vai cinque doppia Trenta Sinistra sei Sottosso Stocco di ritardo Destra Tre più lunghetta In Via sinistra cinque più Lascia cento Sinistra cinque al primo Mi ri chiude quattro più Cento Con sinistra sei Stacca bene destra Tre meno lunga Pollare Attenzione Tre meno lunga Per via sinistra Tre lunghetta Lascia Tre lunghetta Lascia Esci destra sei Cinquanta Possi staccata destra Tre lunghetta Tieni Possi staccata Tre lunghetta Tieni Per via sinistra Tre lunghe Tieni a fine Esci destra Quattro più Via destra Quattro più Per sinistra sei Cinquanta In testra Quattro meno Tieni Quattro meno Tieni In anticipa Sinistra Tre meno Lunghetta Tieni In testra cinque Doppia Tieni la seconda In anticipa Sinistra cinque Lunghetta Apre Tieni a fine Per testra Quattro lunghetta Sottosso Trenta Vai destra Cinque Più E ottanta Destri A fine bianco Destra Quattro lungha Quattro lungha Per Anticipa Sinistra Quattro Porta E lascia Via quattro Porta Lascia Per sinistra Cinque Tossata Cinque Tossata Per ritardo Sinistra Quattro Più E ci destra Sei Cinquanta Destra Sei fuori Per ritardo Al giallo In fondo Destra Quattro Lungha E qui Quattro Lungha Strutta Uscita E per Rail Sinistra Cinque Meno Quaranta Stop Accendo Destro Per tornante Sinistro Stesso tempo E la Nutella Esci Sinistra Cinque Lunghetta Per Destra Cinque Lungha Chiude Quattro Più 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 Rail Per In fondo Stop Destra Due Lungha Attenzione Esci Sinistra Quattro Lungha Strutta Uscita La quattro Lungha È piena Perché Destra Quattro Più Per Stop Anticipa Sinistra Corta Lascia Occhio Qua Tre Corta Lascia Per A testa Rai Sinistra Cinque Tieni Molto In destra Tre Corta Lascia Esci Sinistra E Destra Cinque Nella Casa Anticipa Sinistra Tre Più Sinistra Tre Più Per Via Destra Cinque Sinistra Sei Sinistra Sei Per Destra Quattro Più Destra Quattro Più Per Sinistra Sei Stop Anticipa Sinistra Tre Più Corta Lascia Quaranta Attenzione E poi Sprattuscita In via Sinistra Sei Per Destra Cinque Piena Centocinquanta Scicando Doppia Entri A sinistra Meglio Di Cinque Vai Sinistra Sei Alla Red Destra Cinque Doppia Via Cinque Doppia Sinistra Sei Centocinquanta Al Muro Sinistra Quattro Più Con un po' Di Attenzione In Vai Destra Sei Cinquanta No Destra Quattro No In Sinistra Sei Fuori Arrosso Diventa Anticipa Tre Più Apri Quattro Lunga E tieni In via Destra Cinque Stop Sinistra Cinque Meno Submite Anticipa Destra Tre Più Per Sinistra Cinque Meno In Destra Cinque Più Doppia Via Centocinquanta Giù Attenzione Stop Ritarda Poco Sinistra Quattro Lunga Tornante Destra Pulito 50 Destri Pulito Troffe Sfrutta Uscita Sinistra Sei In Destra Due Meno Lunga Lascia Al Graffio 50 Destri E Ritarda Sinistra Due Che Chiude Uno Fine Rai Al Palo Lascia Per Via Destra Due Lunga Fine Rai Lascia Meglio Di Cinque Apre Cinque Lunghette Via Giù Ottanta Stacca Bene Anticipa Sinistra Uno Lunga 50 Sfruttosto Sfruttoscita Vai Sfruttosto Ritardo Destra Cinque Tripla Albedi Cartello Triangolo Destra Sei Doppia Dopo Scala Stacca Sattivica Sinistra Due Più Lunga Lascia Attenzione Due Più Lunga Lascia Per Alla fine Ritardo Molto Sinistra Quattro Che Chiude Tre Più Occhio Qua Cento Destra Cinque Più Tripla Cinque Più Tripla Poi Attenzione Stop Anticipa Sinistra Due Più Corta Lascia Attenzione Due Più Corta Lascia Cento Sfruttoscita Vai Giù Tutto Viva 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 6 0 3 4 Bene Bene Così Not Per Viva